Il sogno del padre, il dono che ci deve riportare, di tutte le cose invisibili e invisibili. Ero il sogno e lo non erano come Gesù, il figlio di Dio, nato al Padre, uno di tutti seppri. Dio da Dio, luce da Luce, e io viro da Dio Bello, generato, creato, alla stessa, Grazie a tutti. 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 Amen. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Amen. a tutti. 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 a tutti.